e street fishing come la volete chiamare qua siamo praticamente attaccato alla città di bologna si vede una città però è proprio tutto dentro adesso proviamo a fare due lanzi siamo sempre siamo sempre a febbraio con un caldo devastante vediamo a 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 non ci siamo per merdo cazzo vediamo sulla linea però non è vero per arrivare dei posti così bisogna pedalare occhio al buco qua a a a a a a per arrivare dei posti così bisogna pedalare occhio al buco qua il il gianzo è sempre dietro l'angolo per neanche arrivi la temperatura ideale dell'acqua mi sono rotto un po' i marroni di prendere devi prendere dei capotti a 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